partiti. K-Wonder velocissimo assume l'iniziativa nei confronti di Silco, poi in terza posizione Baxi con i fianchi Logi King, ancora Spirit Divine, poi Baxi, Dillo alla Luna, Sky Dreamer, quindi Joli Cadeau, Karasi Musicet e Adrenalina. Buono il ritmo imposto da K-Wonder quando si va ad affrontare la piegata, a tre lunghezze si mantiene Silco, poi in terza posizione staziona Logi King, quarto Spirit Divine, a seguire Baxi e Sky Dreamer, quindi Joli Cadeau, Dillo alla Luna, Musicet, si entra addirittura con K-Wonder in vantaggio nella sua scia Silco, quindi Spirit Divine, Logi King, largo Sky Dreamer, quindi Baxi a centropista, Joli Cadeau, Dillo alla Luna e Musicet, quando mancano 200 metri al traguardo, con Silco che passa nei confronti di K-Wonder, a centropista Sky Dreamer, Sky Dreamer attacca Silco, Silco si difende e vince, Silco, Sky Dreamer, poi Logi King, Spirit Divine e K-Wonder. Vince quindi Silco su Sky Dreamer, Silco. Vince Silco, numero 3 dello schieramento, sul numero 13 di Skydreamer. Poi Logi King appariglia sul palo, Spirit Divine e K-Wonder per la terza moneta. Vince quindi Silco per i colori del signor Paolo Michele, il training del signor Impelluso, in sella Daniele Scalora. 6,59 la quota di Silco, che scatta, segue la scia di K-Wonder, poi progredisce 200 finali. E si difende nei pressi del traguardo da Sky Dreamer, poi Logi King, Spirit Divine e K-Wonder nel probabile ordine.